E chi non riconosce Nancy Sinatra, primogenita del grande cantante Sinatra, ovviamente di origini italiane. Ma andiamo a vedere 5 attrici italiane insospettabili. Kathleen Erin Walsh, o meglio conosciuta come Kate Walsh. La ricordiamo come Edison Montgomery nella serie televisiva di Grey's Anatomy. Nata in California dal padre Joseph di origini irlandesi, si conferma per metà di origine italiana grazie alla madre, Angela Bocchetto, che è italiana. Passiamo ora a Susan Sarandon, 5 volte candidata al premio Oscar, vincendone uno come miglior attrice protagonista. And the Oscar goes to Susan Sarandon in Dead Man Walking. Oh, my. Thank you, members of the Academy, for including me in the fine presence of these other great actors. Nasce a New York da padre di origini inglesi e da madre chiaramente di origini italiane, Leonora Marie Crisciune. Infatti, i nonni materni, Vincenzo Crisciune, era di Ragusa e la nonna, Anita Rigali, era una ballerina figlia di emigranti di Coriglia, provincia di Lucca. Noi tutti la conosciamo come Adriana, la moglie del mitico Rocky Balboa, ma invece lei ha il nome d'arte che è Talia Shire, ma in realtà lei si chiama Talia Rose Coppola. Vi dice niente questo cognome? Coppola? Ehi, baffangulo, eh? Oh, baffangulo! Eh sì, è la sorella di Francis Ford Coppola, il famoso regista. Lei nasce a New York da una famiglia di origine italiana, infatti i nonni venivano da Bernalda, provincia di Matera. Da aggiungere che lei è anche la zia di Nicolas Cage e di Sofia Coppola. È la volta di Liv Taylor, nota per aver interpretato Arwen nella trilogia dei Signori degli Anelli. Se volete averlo, venite a prendermelo. Da bambina il suo nome era Liv Rundgren, cognome preso dal compagno della madre, ma il suo vero nome era Tallarico. Sì, cognome italianissimo preso dal padre, Steve Taylor, il cantante degli Aerosmith. Infatti lui ha origini calabresi e trasmette la sua italianità anche alla figlia. Sembra assurdo da credere, ma Liv nasce da una relazione segreta tra la madre di lei e il cantante degli Aerosmith, e soltanto 10 anni dopo la sua nascita l'ha riconosciuta. Vedi, io non sono innamorata di lui. Beh, ecco, importa. E chi non ricorda Jennifer Aniston, una delle protagoniste di Friends? Oh, Dio mio!
Lei nasce a Los Angeles in una famiglia principalmente di origine greca. Infatti, il suo vero cognome sarebbe dovuto essere Anastasakis, che il padre cambiò in Aniston quando ha cominciato la carriera d'attore negli Stati Uniti. E quindi è dalla parte della madre che la nostra Jennifer prende le origini italiane. Infatti, la bisnonna di Jennifer, Luis Grieco, era figlia di immigrati. Bene, siamo arrivati alla fine. Vi ringrazio per essere arrivati fino a qui del video. Se il video vi è piaciuto, premiatemi con un grande like, ma la cosa principale è iscrivetevi al mio canale. Grazie.